Per la giornata mondiale della poesia volevo recitare Sogni, che è un tautogramma, può essere, dai ginocchiata picco sul cielo. Sogni. Sentirai sollevarsi stelle segrete, sepolte, sotto strati setosi, scivolando sui sogni. Sotto voce spuntano sottili, se smunti, scarnificati, scrutano simboli sovrani, smarriti. Se scaldandosi, scaldano sui domani silenzi, sciolgono sguardi, sollevano sottane su scene scabrose. Se suonatori s'accenti, saggiano spartiti, sistemano scostamenti stonati, scandiscono sonorità svanite. Sopra snigati sogni, scorrono scalze sensibilità, superarmi, sandali slacciati sulla sabbia, svelati segnali, sviliti successi scolpiti, scenari sopravvalutati. Sfumandone surchi, serpeggiandone schizzi, silenziosamente spettinano, strappano sorrisi, sentimenti screpolati, sferzati, stroppicciati, sospesi. Salgono spirituali, scarlatte sonorità senza suono, sfiorando sogni, sogni.